Siamo sulla Rocca di Garda con un'escursione molto semplice, un'escursione adatta a tutti, possono venire le famiglie con i bambini, si può salire da Bardolino, si può salire da Garda, si può venire dalla strada del sentierino dei frati camaldolesi. È un luogo che io definisco magico, si arriva, si sbuca da una stradina un po' in salita, però niente di particolare, poi si sfocia qui e si vede un paesaggio stupendo, è un panorama che non ha eguali. Con l'escursione si arriva anche in un posto ricco di storia. Qui pensate ai tempi dell'età del bronzo, c'era una fortezza e proprio Garda, il nome Garda, deriva dal Ward in tedesco, che vuol dire guardia. Infatti qui di fronte c'è anche la Rocca di Manerba, che era l'altro punto dove effettivamente c'era il controllo di tutto l'Alto Lago. E in più c'è questa amenità del paesaggio, forse sarà anche l'aria del convento, che dà quella sensazione di silenzio, di riflessione. Uno si siede qui nel prato e ammirando un panorama così, una bellezza che è difficile da descrivere. Ma tutto l'entroterra gardesano è ricco di escursioni, è ricco di luoghi, è ricco di vita, è ricco di paesaggi. Bisogna aver voglia di scoprirlo, quindi si va alla ricerca di piccole chicche, incontrando gente, parlando con gli abitanti della frazione, della contrada. In questi sentieri c'è storia, c'è la vita, c'è un passato che è una meraviglia, bisogna andare a scoprirlo, bisogna andarci e bisogna aver voglia proprio di scoprirli, quindi qua si va in esplorazione. Non sono percorsi difficili, quindi si fa un giro, quindi anche con la famiglia, con i bambini piccoli, anzi molto meglio portare i bambini a vivere la natura e vivere questi luoghi che hanno un sapore molto molto particolare. Questa è la poesia della vita vissuta.